Dopo 27 mesi, che era qui, con il mio cito, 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 non ho paura questa. Non ho fatto un pezzo, non ho chiesto di mangiare, non ho chiesto di me. Facciamo un brinde alla telecara. Ma facciamo? E a io facciamo un brinde. Certo. Facciamo un brinde. siiii vabbè iniziamo io voglio guardare con lo zomonghi e tu ubriachi raro qui ha Gigi Gigi Preserata uno eeeh eeeh e se no io mi ripeto e se no io mi ripeto Gigi sei ci siamo vedi l'acqua è caduta Preserata Siamo belli carichi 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 la terza bottiglia diciamo che siamo tutti a buon ma già carichi allora dai